Musica Ben arrivati! Salve a tutti! Questo è il festival del quinto anniversario di Lothro Evviva! Ma io ho avuto i premi solamente per due anni Io ho avuto quelli per cinque Guardatemi! Allora i premi per cinque consistono in Per adesso vi faccio vedere un bellissimo cavalluccio Guardatelo! Vestitello completo di mantello E in più, ora rimetto l'interfaccia perché devi sapere Lascia perché adesso stavo senza interfaccia In alto dell'interfaccia c'è un dirigore intorno al ritratto del pupazzino Che dice che sono cinque anni che gioco all'Otro Lo sai che lo vedo anch'io? Sì, lo so Tu te lo puoi mettere, sai quelli due anni? Sì, ma è verde Tasto destro, mettitelo A me lo sei più caruso No? Guarda che in realtà ce l'ho No, non ce l'ho Ah, l'interfaccia, il cosino qua sopra Sì, vabbè, ma a me non mi interessa Io ho ricevuto solamente questo mantello Vabbè, quella dell'interfaccia era carina, dai No? Vabbè Allora, ci sono una serie di attività Quelle principali, diciamo di tutto Aspetta che prendo il cavallo Sì Quella principale di questo quinto anniversario di Lotto Come vedete, con gli artifici Cioè, proprio la gara di con gli artifici Vi facciamo vedere quella più grossa Sì Non ci fa? Sì Poi alla fine non ci ho partecipato, ieri Vediamolo Ovviamente Bri e il centro del Bri e Hobbiton sono il centro di Pesteggiamenti Aspetta che qui Aspetta che C'è una faccia fare con questo Vabbè, sei bruttissimo Perché? Ah, perché ti fai fatti i tuoi Mi mancava giusto questo per farla, voglio dire Vabbè, ti fai fatti i tuoi Cioè, comunque Andiamo Ah, ci sono due cavalli per questa festa Che io forse riuscirò a prendere Se riesco mai a finire La benedetta corsa di cavalli Non ce la faccio mai Ok, guardate qui Che spettacolo Per farvi vedere lo spettacolo Aspetta che faccio foto Questa gara viene solo di sera Cioè, è possibile questa gara solo Ho fatto un milione e mezzo di stampo Avrò preso qualcosa di decente Allora, consiste nel prendere Nel prendere la questa Ovviamente Aspettami Ok, sei? Allora, togli i nomi Perché vorresti No, li ho tolti già i nomi Perché vorresti Morire i nomi Vieni da questo mino qui E ci parli E va boh, piglio la quest Sì Ti dovrebbero apparire quattro Sì Lui ti chiamerà I cose Adesso dice Tira quelli in blu Tu continui a tirare quelli in blu Più a che lui non cambia idea Quando lo dice? Lo dice nel Firewalk annuncio Quick lancia fireworks That's not blue In the sky Io ho tirato quello in blu E ho sbagliato Ok? Green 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 Qual è questo? Ok Continuo a tirare quelli in blu Finché lui non cambia idea Ok Rosso, rosso Se proprio di questo è un deficiente No, che non è rosso Scusa, che non è rosso Ah Ecco, le ho pure la giostra tua E quindi adesso mi sono spariti Eh, basta che ti ripiglia questo Ah Ok Ma non gli appare sopra a lui Mannaggia, me lo devo No, devi leggere nel discorso Mannaggia, fa un casino Verde Tanto la profano Oltre Tra ogni 25 minuti Vabbè Quindi non è molto Quindi adesso non parliamo Perché sono impegnati a leggere la chat Perché se legge la chat È una buona di merda Esatto Tutto tranne quello blu, eh Viva Perché se leggo la chat Poi non posso vedere lo spettacolo Ma scusa Eh, lo so Dopo te lo guardi Poi Verde Sì, sì Vedi, quando si blocca Non parla più E allora Se mi ricorda L'ultimo cadetto Inizio la gara E lo verso Parla Mannaggia Nuovo verde Ok Un'altra 6 Mazza È lunghissima la questione 10 Ne devi azzeca Eh, appunto Eri tu che non riuscivi a fare Tutto tranne giallo, eh Che non riuscivi a finire questa quest Sì Allora, sono Un raro cingione a questa quest Come direbbero da queste parti Ma ho potuto fare Manca una fotina Uffa Ma le fai poi Rosso Rosso Vedrete raramente Terminare questa quest È la prima volta Che la faccio Giallo, giallo No Something beside yellow Eh, ecco appunto È sbagliato Eh, ovviamente sì Mannaggia, una faticaccia Mi devo allargare sta chat Che non vedo una massa Ok Allora, vi dico esattamente Ogni 29 minuti Si può fare 30 minuti E posso sollevare Ma tu l'hai finita Sì sì Ah, vedi, bravo Si è riuscito Voglio dire Finalmente Allora, poi diciamo Che c'è una quest simile Dove basta lanciare I fuochi di artificio E si fa Vicino a Hobbiton Ci sono le soldi Che costruite Corsi dei cavalli Vi sconsiglio Quella di Hobbiton Vi consiglio Quella di Brie Non ho mai capito Perché larga La festa di Brie Lui di Hobbiton E quella di Brie No Ma il modo più veloce Di fare i token Sono sia la quest Delle lettere Che ci abbriche Se voi la facciamo Quella di raccoglie Le letterine Eh, aspetta Oppure Il beer fight La battaglia delle birre Che ovviamente È a storia in su Non sono capace Che spettacolo in una La vediamo impegnatissima Non parla Perché è impegnatissimo Non vi faccio vedere Il spettacolo Di poco di artificio Merda veramente È una delle cose Delle idee più spettacolari E poi ci sono Se il quest Rispetto a questa principale Se il quest Di Per esempio Ci sono posti speciali A Brie Dove far lanciare Dei fuori d'artificio Per far interessare Dallo spettacolo Dei fuori d'artificio I cittadini di Brie I fuori d'artificio Sono possibili ovviamente Sono notte Il giorno non si deve nulla Quindi ci sono Quest per il giorno E quest per la notte Poi c'è una bellissima quest Russia Molto lunga E molto grande Che ti dà anche un titolo Si tratta di andare a tirare Dei fuori d'artificio Di colori precisi In zone famose del gioco E quindi anche i torti E dai dimmi Che fuoco devo lanciare Non mi dice più niente Questo Continua a tirare Quello Che chiama Se non cambia Tutti di quello Seconda volta Da del loop Una volta ho fatto Sta questo Alcetto Dieci volte Quello blu Questa cosa Non l'avevi capito Allora avevo finito 75 anni fa Pure prima No Prima li hai chiamati Prima non l'hai finito Perché Si va bene Però il tempo Che ho aspettato Dai vai Com'è il tempo Che mi si ricarica Qua Eh Continui Mi devi girare Ancora su Bene Due Uno Ce l'abbiamo fatta E' grandissima Faccio un pulo applausino Nel microfono Non sei normale Ok Ok cavallo Andiamo a fare La quest Delle lettere Non l'ho mai fatta Si andiamo La corsa del cavallo Mi riservo la figura Di marda Per me Medesima stessa E basta Che poi E' di notte Non ci vedo manco Io Perché poi Il cavallo speciale Quello dei fireworks Hai bisogno Di due token Ah Si Tu pensa Questo entro Il 30 Con i ritmi Di questo periodo Non ce la farò mai Io ti dico subito Nel frattempo Quanti Token Mi mancano Mi mancano 11 token Per prendere il cavallo Uppino Penso di farcelo Anche stasera Allora Prendi Qui la quest Da tutti C'è un tizio Che ti deve dare Un badge Alla fine Questo badge Ti attiva la quest E tu vedi Finalmente Gli envelopes Parli di loro Ok Adesso C'è perso In cui Disattivo Eh Parla con Questo qua davanti Adesso Ok Ok Adesso hai la quest E come si fa Vieni Come Ma ci devo riparlare Con questo Oh no Si Ti deve togliere Il token Continua Ok Ok Quindi come si fa Vieni Da qui in poi Da questo arco Qui davanti Da zona sud Dovresti vedere Delle lettere Delle lettere volanti No Anche per terra Ah Attaccare Quelle volanti Sono difficili A chi fa Perché si muovono Io quella che sto inserendo io Come uno scemo Ah Perché si muovono Però ce ne sono Di più facili Attaccate ai muri Dietro le siepi Proprio Ci sei solo tu a cercarli Quindi Ecco qua Vedi L'ho trovata Io prima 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 Che arriva tardi No E dai Sei arrivata tardi Ma Oppure la gaso Comunque Quelle sono le Ma bobo Cioè sappi Che sei uno stronzo Comunque Ecco qualcun'altra Prendi questa Dai L'avevo già vista Da lontano Eh ma io sono già Davanti a te Di nuovo Che significa Perché Non è che Prima la disco È sua Sì Invece Io so anche Dove sono Eh Io so anche Dove sono Io me le scopro Da sola Va bene Ah C'è una cosa Interessante Da dire Su queste letterine Cioè Potresti trovarci Una mount dentro Ah sì Sì perché tu le apri Per vedere se dentro Ci sono gli inviti Perché non hai detto Che ci siano gli inviti Potrebbe essere Da carta straccia Oh Ne ho aperto Una volante Non è vero Io credo In tutte queste settimane Viene aperto solo Una volante Ma è proprio Difficilissimissimo Ma dobbiamo Trovarci qualcosa Dentro Sì ci devi trovare A capirle Ah fantastico Non ci ho manco Trovato niente Quelle che ho aperto Fino a mo' Ti possono venire O gli unwanted message O gli inviti Ok io ho trovato Due inviti E una wanted message Tre inviti Dice adesso Quattro Io non ho trovato Proprio niente Se tu apri L'inventario Ci sono le lettere Se ci clicchi sopra Te le apre Se non mi dici Questa cosa E beh come pensavi Di vedere Un invito Attraverso la lettera Che ci si materializzava Come la leggevi No No Tu la prendi Mica l'hai letta Unger è un grande Combattito Che qui È pieno di gente Qui ci sono i tre Ci sono i tre Però non solo Spoon Se li ho trovato due viti Scopro Ma questa cosa E' per tutta Abri Presumo No no Sono in una zona precisa Se tu apri la mappa Puoi vedere Che c'è una zona precisa Hai anche ricevuto Però i fuochi D'artificio speciali Sì Quelli è il mantello Ah poi ci sono Le lettere Inreagliungibili Al cavallo A suddibri Ci sono delle lettere Che è impossibile Prendere Secondo me Secondo te Beh io Fino ad ora Non ci sono mai riuscito E le trovo sempre lì Ora me ne hanno fregata Uno avanti al naso E manca giusto uno Eccola E' una messa sul tetto Di un fenile Dove si riparano i cavalli Ah questa che vedete qui Ha il cavallo Dei fireworks Facciamo vedere con un Cosa va via via Ma è una Hobbit Non si metta E' una volta terminata questo Possiamo anche salutare E' una volta Sì Allora Aspetta Eh sì C'è proprio Le buste volanti Le buste volanti Sono tostissi Le buste volanti Ok Ora me ne mancano Un po' di meno Lo che mi manchino In questo momento Due me ne mancano Nove Token Ah poi ci sono Faccio vedere gli altri Rewards Eh sì Allora questi sono Con i vecchi token Dei vecchi Anniversari E' possibile Scattare Max Io l'ho fatto Cosa è varia Poi ci sono anche Novità di cui non Dovemmo parlare Dico Che novità No non me l'ha presa Brutta stronzona Ci sono Decorazioni Per il muro Per il caso Diciamo In generale C'è anche un cake top Mi si era un attimo Impallato Il pupazzino Sì l'avevo visto Quello Oh ce l'ho fatta Ci sono tantissimi Outfit Eh io voglio Prendere più che il cavallo I vestitelli L'immaginavo Quelli mi interessano molto Ce ne sono di molto belli Eh non Sai che non ci sono Ancoraggicità A guardare niente Eh ci vedo Comunque è veramente Veramente Grande Non hanno fatto È vero che si tratta di 16 5 anni di gay Ma veramente Veramente Ci sono tantissime Cosa fai Tantissime queste Introdotte Diverse dalle solite Questi giornaliere Veramente Veramente Ho già detto Veramente Quanta volte Ma l'ho rita Hai detto Veramente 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 Come Tibo Ha detto Exciting Una marea di volte Uguale Salutiamo Tintibu Ah questa la puoi fare A ripetizione No perché lui ti dice Che deve aspettare Quattro ore Ok vieni qui E salutiamo Hai fatto vedere Qualche vestito Nuovo Bello Eh solo questo Si vince Vabbè Sei inutile Allora Si lo so Aspetta che giro Bene la telecamera Puoi fare Il tuo saluto Classico Se vuoi Aspetta che Intanto ho fatto Un saluto Così Adesso Può fare Quello tuo Che ti contraddistingo Yeah Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao